La pasta alla greca è nata da una mia idea del couscous con feta e olive. Visto che a mio papà non piace cucinare il couscous, allora ho fatto queste penne con pomodori, feta e olive. E per me è stata buona, in senso... Ciao a tutti, stasera facciamo un sugo che abbiamo inventato io e mio figlio che si chiama sugo alla greca. È una specie di insalata greca che diventa sugo per la pasta ed è per me una buona scusa per far mangiare a mio figlio dei pomodori e dei peperoni e anche per far andare un po' di feta che c'è nel frigo. Iniziamo lavando e tagliando a fettine 5 o 6 peperoni friggitelli. Allora prendo una manciata di friggitelli, ci do una lavata e li taglio a fettine abbastanza sottili. Sono sempre un po' alla bruttarella, non mi sto a fare mille paranoie. Intanto mio fratello sta tirando al collo una bella bottiglia di Marzianino che fa sempre bene. Taglio i friggitelli a fettine sottili. Intanto ho già messo su l'acqua per la pasta perché questa pasta alla greca è una di quelle ricette che si fanno durante la cottura dell'acqua della pasta, quindi bisogna metterci 10 minuti, non di più, per farla, se no non ha senso. Mettiamo i peperoni friggitelli dentro una padella senza condimento e li lasciamo leggermente tostare per 5-6 minuti. Butto i friggitelli dentro una padella grande, senza condimento, senza olio, li spargo un po', accendo bello forte sotto. Okay. Intanto mi sono pulito uno spicchio d'aglio, qua così, uno spicchio d'aglio normale. Nel frattempo, mentre i peperoni tostano, tagliamo più o meno un pomodoro oblungo a testa per ogni persona. Nel mio caso sono molto grandi e quindi ne taglio soltanto 3 per 4 persone. Io uso sempre questi pomodori qua lunghi perché sono più veloci da tagliare. Li lavo, li taglio facendo la tartarughina, cioè così, taglio a metà, così, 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 li faccio un po' piccini, poi così. Lascio tostare intanto questi peperoni. Com'è sto Marzemino? Buono. C'ho fusilli, tortiglioni, non ti piacciono i fusilli? Tortiglioni? C'ho le penne? Penne? Penne. Va bene, penne? Dai ragazzi, su. Madonna come va piano, si scorre il fuoco. I friggitelli sono abbastanza tostati adesso. Ora aggiungiamo un filo d'olio. Ok, 3 giri d'olio così. Ci buttiamo dentro lo spicchio d'aglio e aspettiamo che venga sul profumo. Facciamo in modo che l'olio sia bello caldo. Quando l'aglio e i peperoni fanno il loro caratteristico profumo friggendo nell'olio, buttiamo dentro i pomodori tagliati a cubettini e li lasciamo andare a fuoco alto per 4-5 minuti. Allora, l'aglio sta partendo, adesso ci butto dentro il pomodoro, facciamolo tostare proprio che il pomodoro si cauterizza e così dà meno acqua. Considera che questo sugo alla greca deve andare, è una versione sugo di una specie di insalata greca, quindi non deve andare tanto. Poi aggiungiamo sale, pepe, un paio di cucchiai di olive taggiasche e se ce l'avete qualche erba mediterranea, non so, origano, timo, maggiorana. Saliamo, diciamo che la potresti fare d'estate senza fuoco. Esatto. Pepe, sempre a fuoco alto, sale, pepe, ci butto dentro una generosa cucchiaiata di olive taggiasche, mescolo, ci butto finché va una sventagliata di queste erbe mediterranee che danno un po' di sapore di Cipro, un po' di Turchia e Oriente. Dopo 5-6 minuti spegniamo e aspettiamo che sia pronta l'acqua calda per buttare la pasta. 3 minuti è andato il pomodoro, ci spengo e me ne dimentico fino a quando non è il momento di servire la pasta. Aggiungiamo il sale nell'acqua della pasta, prendiamo la feta e la tagliamo a quadratini, prima facciamo delle striscioline e poi la tagliamo in piccoli quadratini, così. Andrò ad aggiungere poi quando faccio saltare la pasta, ma non prima di aver dato la sua porzione
mia figlia che non mangia il formaggio, e questa me la mangio io in attesa che cuocia la pasta. Quando mancano 2 minuti a fine cottura, portiamo un po' di acqua di cottura dentro il sugo alla greca, in modo tale che si ravvidi un po' tutta la situazione, ci accendiamo basso basso. Fine cottura, ce le buttiamo dentro. Ricordatevi di mettere mi piace, di iscrivervi al canale e di attivare la campanellina per essere sempre aggiornati sulle ricette di Papà Salvezza.